Asculta, creatore, virtuosio, che nostre preghiene le patriche, che in questo tempo possano offriamo un'eva penitencia. Asculta, creatore, attraverso la nostra città, non ci venga mai a mancare il tuo aiuto. Proteggi le nostre famiglie, le nostre case e tutti i nostri luoghi comuni. Circonta del tuo amore e del tuo popolo. Mi residente, ho emigrato in altre regioni. Salvaci, oh Signore Redentore, da ogni finamento e da ogni contagio. Salvaci, oh Signore Redentore, dal flagello dell'epidemia e da ogni male. Donaci, oh Signore, ai frutti della terra e del lavoro. Sii presente nel cuore di ciascuno di noi. Benedici questa città e dona a tutti i suoi abitanti saggezza, prosperità e salute. Gesù, figlio del Dio vivente, ascolta la nostra supplica. Gesù, figlio del Dio vivente, Gesù, figlio del Dio vivente, e parlate al cuore di noi. Gesù, figlio del Dio vivente e grittate, lo compiuto la tua tribolazione. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.